Come è noto, i talebani sono un gruppo di fondamentalisti islamici al potere in Afghanistan dal 1996 al 2001 e poi nuovamente al potere dopo la presa di Kabul lo scorso 15 agosto 2021. Il termine talebano, in lingua pashtu, significa studente, molto simile all'equivalente arabo talib, e fa riferimento ai giovani studenti pashtun formatisi nelle madrase pakistane che si guadagnarono anche l'appellativo di guerriglieri teologi, sebbene di teologia islamica in realtà sapessero ben poco. Nel corso del loro primo regime in Afghanistan, instaurato nel 1996, i talebani si sono fatti conoscere in tutto il mondo per l'intransigenza con la quale governavano e sottomettevano la popolazione afghana in nome dell'Islam. La religione islamica non era ovviamente nuova al popolo afghano, in quanto la vita degli afghani ruota praticamente da sempre attorno all'Islam, quando si tratta di pregare 5 volte al giorno, di osservare il digiuno nel mese di Ramadan, oppure ancora nel versare la zakat. Insomma, l'Islam, da ormai secoli, è parte integrante della vita degli afghani. Tuttavia va rilevato che l'Islam in Afghanistan è sempre stato tollerante nei confronti delle altre sette musulmane o nei confronti delle altre religioni, oppure ancora nei confronti di stili di vita occidentali. Nel 1992 però, con l'inizio della guerra civile, qualcosa cambia e cambia drasticamente, perché questa tolleranza religiosa e nei costumi sociali viene spazzata via dai talebani, che emersero come vincitori della guerra civile, predicando un rigoroso Islam che divenne strumento di divisione nel paese e anche un fattore di violenza e terrore. Come si è detto, l'Islam ha una storia antica in Afghanistan e si è evoluto e declinato in molteplici forme nel corso dei secoli, fino ad arrivare alle interpretazioni coraniche dei talebani, che tuttavia, secondo molti analisti, sarebbero espressione di concezioni estranee all'Islam afghano. Partendo dalle origini, va ricordato che l'Islam arrivò nel nord dell'attuale Afghanistan nel VII secolo d.C., durante il periodo dei cosiddetti califfi ben guidati e quindi sotto il califfato umayyade. Successivamente nel nord e nel sud-ovest dell'attuale regione afghana la conversione all'Islam divenne pressoché totale nel X secolo, poi iniziò a diffondersi anche nel sud e nel sud-est. L'Islam fu da subito un fattore unificante per la regione, in quanto al tempo si trattava di una zona molto divisa sotto il profilo etnico-linguistico, o molto più semplicemente si trattava di un coacervo di popoli. L'Afghanistan nacque solamente nel 1747, quando Ahmed Shah Durrani diede vita a una confederazione tribale indipendente e molto estesa territorialmente, un'espansione che veniva portata avanti nel nome del jihad, ma che ebbe vita breve in seguito all'imperialismo britannico, che fece dell'Afghanistan il cosiddetto gioiello dell'impero. Inizieranno una serie di confronti bellici con l'impero britannico che prenderanno il nome di guerre anglo-afghane e che culmineranno con la creazione del Regno dell'Afghanistan nel 1919. Durante tutto questo periodo, durato secoli, l'Islam forgia in Afghanistan un sistema di valori e codici di comportamento, diviene un punto di riferimento per i fedeli, che si recano nelle moschee, che sono il cuore del villaggio, e dove si trovava anche il Maktab, luogo dove veniva insegnata la religione islamica ai ragazzi. Questi, che in quanto studenti erano chiamati talib, dopo un percorso di circa 10 anni diventavano mullah e potevano a loro volta insegnare. Oltre al Maktab, al di fuori delle moschee, c'erano anche le madrase, dove era possibile perfezionare gli studi e la propria conoscenza delle materie islamiche. Per la maggior parte, nella regione afghana si diffuse l'Islam sunnita di scuola hanafita, generalmente considerato come il più liberale e tollerante dei 4 grandi principali madahib del sunnismo, tanto che prevede molte meno punizioni corporali rispetto agli altri madahib. La tribù Pashtun, che è la più numerosa nell'Afghanistan odierno, professa infatti l'Islam sunnita, ma grazie all'influenza persiana, soprattutto nelle zone centrali dove vivono gli Azari, si diffusero anche minoranze sciite, tanto che gli Azari saranno a lungo perseguitati. Non mancava inoltre anche l'influenza del sufismo, la corrente più spirituale dell'Islam, professata dai mistici. Questo quadro, già piuttosto eterogeneo, va aggiunta anche la dimensione tribale della religione islamica afghana, soprattutto in riferimento alle tribù Pashtun. Queste infatti si caratterizzano anche per l'adozione del Pashtunwali, un codice etico incentrato su alcuni valori tradotti in norme minuziose e per una struttura acefala, senza capi, oltre che per un'innata indipendenza dal potere centrale, che rendeva le tribù Pashtun difficilmente governabili. Secondo i Pashtun, inoltre, il Pashtunwali non era antitetico alla Sharia, ovvero alla legge islamica, ma bensì queste potevano in un certo modo fondersi e trovare concordanza.
Va da sé che non è mai stato facile unire le varie tribù afghane per le loro diversità e tantomeno governare i Pashtun, poiché questi si sarebbero ribellati ogni qualvolta il potere centrale avesse fatto imposizioni percepite come devianti rispetto al loro sistema valoriale. Tuttavia, prima della guerra afghano-sovietica e poi all'ascesa dei talebani, l'estremismo islamico non aveva mai prosperato in Afghanistan, proprio per le peculiarità della popolazione afghana, dove l'identità si fondava più sul tribalismo che sulla religione. La radicalizzazione della popolazione e delle tribù afghane nel corso del Novecento si deve quindi a due fattori esogeni, ovvero all'influenza dell'Islam wahhabita e dell'Islam deobandi. Riguardo l'Islam wahhabita va innanzitutto detto che questo costituisce il credo dominante in Arabia Saudita e si basa su una forma estremamente rigida di Islam, che insiste molto su un'interpretazione letterale del Corano. Permesso ciò, questa forma molto oscurantista di Islam aveva inizialmente uno scarsissimo seguito in Afghanistan. I sunniti wahhabiti in Afghanistan erano infatti pochi, ma crebbero durante la guerra afghano-sovietica, quando i capi wahhabiti delle tribù Pashtun iniziarono a ricevere armi e denaro dall'Arabia Saudita. Tra questi grandi finanziatori non va dimenticato che vi era anche Osama Bin Laden, futuro leader di Al-Qaeda, che nel 1984 fondò il Maktab al-Khidamat con il compito di convogliare denaro, armi e combattenti provenienti da tutto il mondo arabo in Afghanistan. Tra i finanziatori del più grande movimento di resistenza dei Mujahideen, e quindi non solo dei wahhabiti Pashtun, c'erano comunque anche gli Stati Uniti, che tramite l'ISI, ovvero i servizi segreti pakistani, convogliavano ingenti quantità di denaro e armi in favore dei Mujahideen, e va ricordato come i pakistani, sotto il presidente Zia-ul-Haq, insistettero affinché il grosso degli aiuti militari forniti dalla CIA venisse trasferito verso i Mujahideen islamici più radicali. Negli anni della guerra contro i sovietici e complici le influenze esterne, si ha quindi in Afghanistan un tentativo di trasformazione sociale. Grazie ai finanziamenti esterni, tra i Mujahideen prendono piede forme sempre più integraliste di Islam e i leader afghani dei gruppi islamici che ricevevano i finanziamenti provenivano da una nuova classe di colti studenti universitari ed erano molto diversi dai mullah tradizionali. Ad esempio, Hikmetyar aveva studiato ingegneria all'Università di Kabul, mentre Massoud aveva studiato al liceo francese, sempre a Kabul, ed entrambi si ispiravano al movimento dei fratelli musulmani, fondato in Egitto nel 1928, e alla Jamaat pakistana. Questi leader si battevano quindi per la creazione di una società islamica, ma soprattutto rifiutavano il nazionalismo, l'etnicità e la frammentazione tribale afghana, in favore invece di un nuovo internazionalismo musulmano. Ciò nonostante, se paragonati ai talebani, questi mujahideen di stampo islamico radicale erano relativamente moderni e progressisti, tanto che favorirono l'istruzione delle donne e la loro partecipazione alla vita sociale, tentarono di elaborare un sistema sociale più giusto ed equo e mostravano tolleranza nei confronti delle altre sette musulmane. Tuttavia, negli anni 80 e 90, il disegno politico e religioso dei leader islamici fallì proprio perché non tenne conto delle diverse identità sociali, etniche e religiose che costituivano la società afghana. Gli islamisti volevano infatti eliminare il tribalismo e l'etnicità, rifiutando di accettare la realtà esistente, e questo gli si rivolse contro. Il successo dei talebani durante la guerra civile afghana degli anni 90 fu invece proprio questo: proporre un movimento di riforma dell'Islam e allo stesso tempo valorizzare la dimensione etnica e tribale dei Pashtun, il gruppo etnico dominante in Afghanistan. Ad essere più precisi, in realtà, secondo le minoranze etniche, i talebani si servono dell'Islam per giustificare lo sterminio dei gruppi in un Pashtun, e questo sottolinea proprio l'importanza della dimensione etnica in Afghanistan, che risulta essere ancora più dominante di quella religiosa. Fatto sta che l'interpretazione dell'Islam da parte dei talebani era un'anomalia in Afghanistan, in quanto il movimento non somigliava a nessuna delle principali correnti islamiche emerse durante la guerra contro i sovietici. In altre parole, non avevano un equivalente nella storia delle idee e dei movimenti islamici emersi in Afghanistan tra il 1979 e il 1994. I talebani infatti non rappresentavano nessuno se non se stessi e non riconoscevano nessun altro Islam se non il proprio. Avevano però una base ideologica e si trattava di una forma estrema di deobandismo, un ramo dell'Islam sunnita di scuola hanafita, ma si trattava comunque di un'interpretazione molto singolare da parte dei talebani, tanto da non avere paralleli in tutto il mondo islamico. Il deobandismo nacque nell'India britannica come movimento avente il fine di unificare la società musulmana contro il colonialismo inglese.
La prima madrasa, ovvero la prima scuola, fu fondata a Deoband, nell'India centrale, e quindi da qui il nome di deobandismo. I deobandisti indiani vedevano nell'istruzione lo strumento per creare un musulmano nuovo, aspiravano a formare una generazione di musulmani colti, e insegnando ai loro studenti come interpretare la Sharia, i deobandisti aspiravano anche a armonizzare i testi classici della Sharia con le realtà del momento. Avevano anche una visione ristretta del ruolo delle donne e rifiutavano lo sciismo, ma i talebani avrebbero portato tutte queste idee all'estremo, tanto che i deobandisti non si sarebbero mai riconosciuti in queste interpretazioni così radicali e restrittive. Dopo la creazione del Pakistan nel 1947 e quindi di uno stato a maggioranza musulmana, le madrase deobandi si svilupperanno lì e durante la guerra afghano-sovietica offriranno ai profughi afghani l'opportunità di ricevere un'istruzione, cibo, riparo e addestramento militare. Queste madrase avrebbero formato i talebani, una nuova generazione di afghani che nel 1996 avrebbero preso il potere in Afghanistan. Questo accadde in particolare nelle madrase delle zone rurali pakistane e dei campi profughi afghani, che erano gestite da mullah semi-istruiti che insegnavano un deobandismo poco ortodosso, ovvero si trattava di un'interpretazione della Sharia pesantemente influenzata dal Pashtunwali e al credo wahhabita, dal momento che queste madrase erano finanziate proprio dai sauditi. La tradizione deobandi ha conosciuto quindi diverse declinazioni, che hanno a loro volta creato più fazioni, tra cui quella talebana, all'epoca capeggiata dal mullah Omar. La commistione dell'Islam deobandi con quello wahhabita, sommata all'influenza del Pashtunwali, ha generato un fondamentalismo islamico talebano che si oppone fortemente ad ogni forma di modernismo e di sviluppo economico. Si tratta di un modello di rivoluzione islamica purista che rifiuta qualsiasi compromesso sia con l'Occidente e sia con la parte moderata del mondo musulmano e si connota per un sentimento di umiliazione della donna, tanto che praticamente nessuna donna, dalla più povera alla più conservatrice, è favorevole a un governo talebano. Durante il loro regime, i talebani hanno segregato le donne, hanno chiuso tutte le scuole femminili, hanno chiuso tutti i saloni di bellezza e i bagni pubblici femminili, hanno ordinato ai sarti di non prendere più le misure alle donne, proibito le riviste di moda ed emesso tutta una serie di editti che di fatto hanno compresso totalmente la sfera di diritti e libertà delle donne. Sotto i talebani, tuttavia, anche i cittadini di sesso maschile, in particolare in un Pashtun, se la passano altrettanto male. Agli uomini sono infatti concessi 6 mesi di tempo per farsi crescere la barba folta, che non può essere inferiore alla larghezza di una mano maschile. La polizia religiosa è inoltre incaricata di tagliare coattivamente i capelli che sono oltre una certa lunghezza e picchiare quindi chi li porta troppo lunghi. Devono inoltre portare shalwar, pantaloni a mezza gamba larghi e cascanti, e pregare 5 volte al giorno. Viene anche ripressa l'omosessualità e le punizioni per i trasgressori sono inedite e disumane. Le disumane punizioni riguardano anche chi viene sorpreso a bere alcol, punito con la flagellazione, oppure ancora i ladri, puniti con il taglio delle mani e dei piedi. I talebani vietano anche qualsiasi forma di divertimento e cinema, film, tv, musica e danza sono a tal riguardo proibiti. In particolare i talebani sono contrari alla musica in quanto sollecita la mente e distrae dallo studio dell'Islam. È altrettanto proibito di appendere quadri, ritratti e fotografie alle pareti di casa, così come vietano il Nowroz, ovvero il Capodanno afghano. Durante il loro regime, i talebani si sono caratterizzati anche per il rifiuto di trattare con le agenzie umanitarie delle Nazioni Unite e di rivedere i propri principi in cambio del riconoscimento internazionale. Nel complesso, i talebani hanno conferito al fondamentalismo islamico una nuova identità, fornendo un pericoloso modello per tutte le rivoluzioni islamiche future.